Bene! Tecca, tecca, tecca! Dai Luca! Hai galli? Ng vlogs? Ha deixe dramatically. Dessa ukasa d нас. I Bro losing. Oh well with value but not. You don't get myself, bro. Look at the Shield. Sorry, play out. Stacca! Fargo di là! Vai! Fiscia! Fiscia! Ancora! Ancora! 1-2 Luca! Tira! Vai! Va bene! Bravo Luca! Ok! Sono due lì! Andrei! Andrei! Due! Due! Ragazzi! Grazie! Grazie! È un buon Luca! Vai! Vai! È un buon colcetto! Vai! Scusa, bimbi! Grazie! Ognenle把它 coupare Vai! È un buon colcetto! C'è tutto il cuore Ok! Noi! Che, che, che! In tilizia! Voi,re? Orene la città! Segui uno, quello fuori Vai lì o lì? Vamo, vamo! Via, via, via! Ma perdiamo lì, eh? Ah, scusa! Ma c'è bene, Gario? Vabbè, vabbè, vabbè Quatta lunga, eh? Via, via, via Vabbè Vado, eh? Vabbè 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 Mi thôi Vabbè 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 Io ho dato aspetto Do Regina Segui Eh Vabbè Lo ha dato dita Segui ... no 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 tranquillo ragazzi tira sono tutti chiusi tira subito lo fa subito se no ho provato c'era nessuno grazie a te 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 Ok, è lupo! Bravo Luca! E' una segra! Sì, eh! Non ci sono mai! A boh! Allarga, guardia, allarga! No! Ehi! Fugga, fugga! E' una segra! E' una segra! Rapporti! E' un po' di l'acqua! E' un po' di l'aria! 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 Tu! Ehi! Ehi! No, va bene, va bene! Tira per il mochio! Davanti, davanti! Sì, è qui eh. Anch'io? Sì, sì, sì. Oh, ti stai dopo. Buona l'Italia. Via, via, via. Dai, lasciamo il piede. Oh, ti stai dietro, ti stai dietro. Oh! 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 Quale ti dà? Davale, bellissimo. Ah! Buona volta, beh. Ehi, Mellì! Lascia, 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 lascia. Non la prendo mai. Eh, hai ragione, hai ragione. Vai, vai, vai. Con calma. Dai, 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 tacca! E su. Bravo! Bravo! Dai, dai, come viene? Via! Bravo, Andre! Bravo, Andre! Bravo, Andre! Eh, va bene, va bene. Non anticipo lì. Ah, è lungo. Bene! Ah, è lungo lì, eh. Passa, non è lungo lì. Ah, va bene. Guarda, l'ass�a non ci deve essere. Oh! Ha, che, vedi? Mi, mi, dai, hai o. E lui, dai, oh. Ma, mia. Beh, lì, là. Bene. Bene? Si, bene. Come stai? Ecco. Nemmo ci devo incontrare. Dai, grazie. Dai, grazie. Che pade, dai, calzani. infatti si è chiuso ha ragione Roba ha ragione